Ben ritrovati con Penalty on Demand, visibile sul canale YouTube Penalty Programma Sportivo e anche sulla pagina Facebook di Penalty. Naturalmente siamo visibili anche sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold. Oggi parleremo principalmente delle schermate che riguardano gli accoppiamenti per quanto riguarda il campionato di promozione e per quanto riguarda anche il campionato di prima categoria. Partiamo subito con il campionato di promozione. Per quanto riguarda i playoff del Girone A, guardiamo subito la schermata. Scenderanno in campo domenica 16 Accademia Trapani contro il Camarat, Fulgatore contro Città di San Vito Lo Capo. Per quanto riguarda invece i play-out, lo scontro sarà tra Casteltermini e Petrosino. La schermata per quanto riguarda invece il girone B del campionato di promozione prevede una prima partita semifinale per quanto riguarda i playoff. Si giocherà domenica e sarà tra Lascari Cefalù e Supergiovane Castelbuono. La vincente giocherà domenica 30 aprile contro l'Astra. Per quanto riguarda invece i play-out, lo scontro domenica sarà tra Villarosa Calcio e Città di Casteldaccia. Del girone C ne abbiamo già ampiamente parlato insieme al nostro ospite Jonathan Pandolfo dell'ACI Sant'Antonio, ma guardiamo lo stesso la schermata degli scontri che ci saranno domenica. Belpasso 2014 che giocherà contro il Città di Aci Sant'Antonio e RSC Riposto che invece si scontrerà contro il Catania San Pio X. Le vincenti giocheranno l'eventuale finale il 30 di aprile. Per quanto riguarda i play-out, lo scontro sarà tra Città di Calatabbiano e Nuova Azzurra Fenice. Anche del girone D ne abbiamo già ampiamente parlato insieme a Daniele Pandolfo, ma guardiamo lo stesso la schermata degli incontri che ci saranno. La semifinale sarà tra SC Gela e Vittoria, la vincente giocherà giorno 30 contro l'Atletico Catania 1994. Per i play-out lo scontro finale sarà tra Città di Canicattini e Mister Bianco Calcio. È tutto per quanto riguarda le schermate riguardanti i play-off e i play-out del campionato di promozione. Parliamo adesso di prima categoria. Domenica nel campionato di prima categoria inizieranno i play-off e i play-out, pertanto guardiamo subito tutte le schermate a partire dal girone A. Per quanto riguarda i play-off, Giardinellese che giocherà contro il Palermo Calcio Popolare. L'altro play-off è tra San Giorgio Piana ed Alcamo 1928. Per i play-out domenica scenderanno in campo Salemi contro la Primavera Marsala. Nel girone B i playoff saranno tra Nicosia e Don Bosco Mussomeli, l'altro incontro sarà Real Suttano contro Sommatinese. Per i play-out domenica 16 scenderanno in campo nello spareggio Branciforti contro Campobello 1970. La perdente giocherà i play-out contro il Riesi 2002. Per quanto riguarda il girone C, assegnati già i due posti per quanto riguarda la promozione, ovvero il Rosmarino Calcio e la Luntina. Per i play-out lo scontro sarà tra Orlandina Calcio e Real Casale. Nel girone D il play-off che si giocherà domenica sarà tra Nuova Rinascita e Città di Galati. Per quanto riguarda i play-out si scenderà in campo sabato 15 aprile tra Comprensorio del Tindari e Torre Grotta 1973. Per quanto riguarda il girone E, playoff tra Akron Savoca e Santa Domenica Vittoria. La vincente giocherà la finalissima contro il Città di Linguaglossa. Per i play-out, sabato 15, lo scontro sarà Città di Belpasso e Riviera Nord. E concludiamo con il girone F, dove si giocherà lo spareggio promozione proprio domenica 16 tra Real Aci e San Pietro Calcio. Per i play-out invece domenica 16 lo scontro sarà tra San Paolo Solarino e San Gregorio. Anche per il campionato di prima categoria bisogna dunque attendere gli scontri che partiranno proprio da domenica 16 di aprile. Adesso voltiamo pagina perché voglio parlare di calcio giovanile e lo faccio con un servizio dedicato interamente al torneo Città di Enna che si è svolto proprio all'interno della Settimana Santa di Enna.
Una 4 giorni intensa, una 4 giorni inserita nella settimana santa della provincia di Enna. La nona edizione del torneo di calcio giovanile Città di Enna, categoria esordienti. Grandissimo pubblico, grandissima affluenza e soprattutto tantissimi bambini. Siamo con la responsabile dell'ADMO, Associazione Donatori Midollo Osseo, siamo con Alice Licata. Alice, devo dire che l'affluenza di pubblico c'è stata e i ragazzini sono anche un po' curiosi di conoscere la vostra associazione. Sì, assolutissimamente, perché comunque l'associazione cerca sempre di far conoscere e far sapere ai ragazzi qual è il nostro scopo e qual è la nostra informativa comunque. E qual è l'importanza comunque della donazione, a prescindere che loro oggi non possono essere iscritti all'interno del registro dei donatori. Quindi è assolutamente importante questo. Ed è importante magari con la continuità, non soltanto in una manifestazione sportiva, la presenza della vostra associazione, per esempio nelle scuole. Noi andiamo nelle scuole, tra l'altro da poco siamo stati a Piazza Armerina, ora ci aspetta Val Guarnera, Barra Franca e a Enna anche altri istituti comunque scolastici. Cerchiamo di essere sempre presenti all'interno del territorio per quello che comunque concede, perché essendo volontariato comunque con il nostro lavoro, però cerchiamo sempre di essere presenti perché anche se una sola persona lo sa, per noi è fondamentale e importante. L'edizione si conferma positiva, proprio perché si è arrivati alla nona edizione. Tra l'altro è perfettamente riuscita la formula dell'inserimento di questa settimana calcistica o di questa 3-4 giorni calcistica all'interno della nostra settimana santa, per cui consentiamo ai genitori e a tutti gli accompagnatori di accoppiare l'aspetto squisitamente sportivo con quello promozionale turistico, perché ieri sera abbiamo consentito loro, grazie anche alla situazione climatica che ci ha favorito, di poter vedere la settimana che culminava proprio con la processione del Venerdì Santo. Per cui ritengo che la formula sia azzeccata. Ringraziamo gli organizzatori, di Dio soprattutto, e tutti coloro che fanno il sacrificio di accompagnare questi ragazzi e di seguirli per la loro crescita sportiva. Un percorso che abbina sport e turismo, credo fondamentale per una grande e bellissima realtà che è Enna adesso. E io devo dire che proprio Pergusa si presta bene a questo binomio, perché Pergusa, che storicamente e tradizionalmente è la sede dell'autodromo più importante che c'è da Roma in giù, riesce anche ad avere nel proprio ambito l'aspetto naturalistico della riserva e l'aspetto naturalmente sportivo della struttura sportiva. Se riusciamo poi a dare un respiro non soltanto regionale o rivierasco, perché so che c'è quest'anno anche Malta, Reggio Calabria, eccetera, che ne possiamo dare anche un respiro più nazionale, e che ne faremo la nostra parte e saremo accanto come sempre a Luigi Di Dio e a tutto il suo staff per cercare di rendere l'organizzazione quanto più piacevole ma anche quanto più leggera possibile. Mister Fiume, allenatore della Regina, per quanto riguarda questa categoria esordienti, ancora una volta un messaggio importante da regalare ai tuoi ragazzi, intanto legando la presenza in una settimana importante qual è stata la settimana santa qui ad Enna, e soprattutto anche un messaggio educativo nei confronti di tanti altri ragazzi, esperienza in più volendo appunto per il tuo gruppo. Innanzitutto c'è da ringraziare gli organizzatori del torneo, perché a prescindere dal divertimento dei ragazzi sono stati veramente eccellenti. Su quanto riguarda sul punto di vista di gioco, quello che è successo in campo, si è visto dei ragazzi con tanta voglia di dimostrare tanto divertimento verso questo sport che è il gioco del calcio. Vederli giocare, vederli competere l'uno tra l'altro, anche noi giocando sotto età, avendo la squadra sotto età, perché noi essendo una squadra professionista andiamo a giocare sempre sotto. Ma è stata comunque un'esperienza che ci fa formare tanto e ci fa crescere. Torneo internazionale, praticamente anche con la presenza di Malta. Che esperienza è stata questa nona edizione del trofeo di Enna?
Era un'esperienza nuova per un po' dei ragazzi, perché era la prima volta a giocare fuori da Malta. No, era una bella esperienza, che i nostri giocatori hanno forse non hanno vinto molto nel campo, ma hanno vinto molto per l'esperienza proprio in sé per sé. l'esperienza, sì, e per l'abilità di giocare il calcio. Ringrazio l'assessore Dante Ferrari, assessore allo sport del comune di Enna, per averci sostenuto in questa nona edizione. Lo ringraziamo di cuore perché so quanto ci tiene lui molto a questa edizione. Speriamo di migliorarla l'anno prossimo. Faccio gli auguri a tutti e in primis all'assessore, donando questa targa. Claudio Lucchini ancora una volta presente per scovare, chissà, magari il campione del futuro. Grande livello tecnico per questa nona edizione del Città di Enna. Sì, assolutamente, è stato un evento organizzato con l'amico Luigi Di Dio, riservato a una categoria al quale in questo momento c'è molta attenzione, la categoria esordienti 2010-2011. E diciamo sono i talenti, i giocatori del futuro. Si cerca attraverso appunto queste manifestazioni, questi eventi di confronto anche di poter dare visibilità, opportunità anche a quelle realtà che magari spesso sono lontane dai grandi centri. Ecco, vediamo Magira, vediamo Provino, insomma a volte si dice sempre no, dove Maometto non va alla montagna, la montagna che va da Maometto. Ecco, mi piace un po' dire questo, e questa è un'occasione che ci ha aiutato appunto anche per scrivere diverse annotazioni. Stamattina ci siamo confrontati anche con colleghi scout di altre società importanti e appunto speriamo insomma, al di là di tutto comunque è stato un evento in quale abbiamo apprezzato la bellezza del luogo, la bellezza di questo sport e anche qualche bel gesto tecnico. Pochi giorni fa appunto anche il presidente Morgana evidenziava appunto questo aspetto, cioè la Sicilia, insomma il sud in generale, ma la Sicilia ha luoghi secondo me appunto da valorizzare e da scoprire, come può essere l'oasi del lago di Pergusa. Oltretutto valorizzando un impianto importante che è all'epicentro diciamo, di una regione grande che può dare la possibilità appunto di scoprire luoghi che magari non conoscevamo. Oltretutto questo è un evento che ci ha dato modo anche di apprezzare quella che è stata la processione della Via Crucis, molto emozionante, devo dire è stato veramente bello scoprire appunto questa religiosità, ecco, abbinare il turismo, abbinare questi eventi religiosi, legando tutto questo attraverso lo sport, credo che sia appunto il massimo.
cornice di pubblico numerosa e soprattutto poi il livello tecnico delle squadre è stato molto alto, detto da tanti tecnici e da anche persone che fanno scouting per società professionistiche. Chiedo scusa per qualche mancanza perché è naturale che ci sia qualche mancanza, però complessivamente è andato tutto bene. Ringrazio l'amministrazione comunale che ci ha sostenuti nella persona del dottore Dante Ferrari, l'assessore Cortese, una buona riuscita del torneo, una anche attenzione da parte degli esercenti, degli albergatori, che c'è stata anche una ricaduta economica da parte della città e soprattutto ieri sera queste società, alcune ma diverse, sono venute ad Ennalta, non sono saliti per assistere al Venerdì Santo. Quindi ringrazio a tutti, Claudio Lucchini e tutto lo staff, dal signor Bonasera, al signor Saminara, alla signora Roberta. Alla prossima e un augurio di buona Pasqua. Con il servizio dedicato al calcio giovanile di Enna concludiamo la puntata odierna di Penalty on Demand, visibile sul canale YouTube Penalty Programma Sportivo e anche sulla pagina Facebook Penalty, ma potete anche seguirci naturalmente in versione on demand sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold. Per quel che ci riguarda ci fermiamo qui e vi diamo appuntamento alla prossima settimana.